Siamo al palo giudicano all'oratorio. Oggi è il 19 gennaio ed è una domenica. E guarda che si sta già accendendo. Ci sono un po' di brominiontini. La faccio. Esatto, sarebbe anche meglio. Con il forchettone l'accendono. Noi abbiamo già visto, questo è il secondo foto che vedo. Sono insieme a lei. Cioppi, cioppi. Cioppi, cioppi. Cioppi, cioppi. Cioppi, cioppi. Mamma, di cioppi. Non ridere. Cioppi, cioppi. Cioppi, cioppi. Cioppi, cioppi. A te? Cioppi, cioppi. Che bella, la macarena. Stai all'interno di arrivare il primo fumo. Esatto, fumo. Che bello. Sembra una capanna infuocata. No, veramente, perché è sotto a buio. È una capanna che sta... Guardate il fumo sopra. Sembra una capanna che sta prendendo fuoco. Una capanna dei primi crisi. Esatto. Hanno bucciato la nostra casa, ci dobbiamo vendicare. Non lo vedono tutto bianco, lo vediamo, bello colorato. Fortunato. Ecco, a tutti i miei diretti. Lo vedono tutto bianco. Vedete quanto fumo c'è? Fai, stanno vedendo di più. Voilà. Perfetto. Vabbè, stai andando fuoco. Guardate, tutto il fumo. Quando noi giriamo, ferma. Vai. Mi sei cagliato il ciubbotto. Brava, Emma. È vero, auguri, tia. Vai, ferma. Aspetta, scusa, raga. Ok. Vai. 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 Cosa vedo io quando giro? Ferma. Parto, raga. Addio. Adesso. La preparazione. Ho fatto io, poi sì. Insieme. No, insieme devi prendere le gambe. È vero. Mamma, non è che forse ci facciamo mai altro. Troppo. È vero. Dai, scendiamo. No, dai, io sono qua. E anche io. Andrì. Dai, parti te. No, parti a te. Va bene. Di fare la mia rossa? A me, a me che fatti tu. Non vado. Di odio. Ah! Ti non dirò essa cosa. Mi dirà assera. Ah, ma? Ah, ma? Non la fatti basta. Ai, ah. Ma che pello. Oh, non sa. Non le due. Ah. Non sa, non le due. Non le due, ma non le due, ma non le due. Non le due, ma non le due. posso fermare è una fiamma verde ma è blu è blu verde non so come sembra però raga è bellissima è il sogno comunque se è tutto facciamo un giro esatto senza prendere dentro hanno fatto prendere fuoco anche l'altra parte guarda le cose le cintille sembrano stelle si pronta ericca pronta 3 2 a correre di là ok siamo un sceme abbiamo capito che siamo poi sta qua che balla i balli di fortnite guarda è fumo da qui sta fumo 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 fumo